oh non c'è verso stavattina non c'e verso non c'e verso non c'e verso non va ばいà figaro Tronco? Tronco? Tronco su un'icassinito, hai fatto la strada? Sì sì Sì, prima scendevamo da sulla in alto Guarda che spettacolo questa Una volta andavamo su fino in cima Guarda cosa c'è dentro Una volta arriviamo in alto e in cima Non si può ripulire però stiamo una mattina solo Eh beh, come gli ho detto prima Oggi facciamo il passaggio Poi pian pianino e puliremo un po' tutte Tiriamo giù tutta la fogna che c'è lì Le mettiamo dentro di traverso Una cosa e l'altra con calma Lo facciamo perché sennò sei male Come hai detto te, ti metti qua stai qua tutta mattina Però almeno le tiri puliti Ma cosa c'è? Una recinzione? Dopo lì in alto c'è la strada che passa Quella che passa da là per andare A dove ci sono le bici, le rampe delle bici Passi da lì, fai il giro, passi sopra il punto G Arrivano le rampe Adesso ricordati il tronco incazzato Una alla volta Qua c'era l'altro passaggio Stiamo perdendo tutti Stiamo pian pianino Questo è il sasso della capra morta Questo è il sasso della pecora morta Quando abbiamo trovato il teschio Sasso o del teschio? Della capra morta Perché abbiamo trovato il teschio della cosa Sopra qua Era lì Sarà suo ancora da qualche parte Dove l'ho messo? È il sasso della capra morta Perché c'era il teschio della capra Che l'ho messo lì in alto Vabbio addio a via quella schiferta lì Non va, non va, non va Quelli sono lì ancora Quelli sono lì ancora Abbiamo poggiati dentro noi due anni fa Perché questo l'abbiamo tagliato Che era qua in mezzo E l'abbiamo poggiato E dopo gliel'abbiamo poggiato lì Adesso pian pianino Li portiamo su la prossima volta Guarda che bonsai spettacolo E' qua chi me lo tocca E' già stato cimato, tagliato Zona della guerra Ci fermiamo qua un secondo So zona della guerra perché c'è tutta la roba di roccate poi si passa di dietro e c'è una zona esagerata se vuoi te la fai qua c'è il passaggio verde e il passaggio rosso prova a indovinare qual è che spettacolo guarda che l'abbiamo lasciata apposta incredibile vieni a vedere Ale c'è il passaggio verde e il passaggio rosso quale scegli? verde e tronco in mezzo rosso ah sopra il tronco? eh sì no beh è facile scendere scendo in un attimo dopo ma se andiamo anche su di qua?